sul tavolo. Dunque scrivi scimmia e scrivi rosa e altri lemmi sciocchi che non devi contendere a nessuno. Basterebbe però soltanto un pezzo di pane sotto la città isolata o una tanica di nafta da stringere per farti fare la faccia che hai da fare e così smarrire il nome che ti manca, l'iroso rovescio di scimmia e di rosa. La porta di casa si è aperta e chiusa, sola, ignara, toccata da un destino, e il pudore delle pareti ti è venuto incontro, ma è un dono difficile da accogliere, che ancora ti riporta al giorno in cui ti rasentò lo scandalo. Così ti accade di sfiorare un mobile, passando da una stanza all'altra. Indossi la tua febbre come fosse una corona. Ascolti l'ombra nascosta dello stabile quando la capsula si scioglie nello stomaco o non rimane che un residuo nel bicchiere. Vuoi guarire persino con l'empia cabala e pur di guarire empio che si infettassero altri 100. Grazie. Noi abbiamo finito e...